Musica Prova a passare la difesa scavalcandola col pallone profondo C'è il cross, topi! Grande giocato di topi Questa adesso è una serie a ipoteca sulla fattura Grande giocato assolutamente imparabile Un colpo di classe assoluta Scipolata Attiva topi Che foglio incredibile! Ultima eccezionale! Vantaggio che comincia a essere molto forte E si è inventato una conclusione buonissima Grande coordinazione e potenza Davvero un capolavoro Questa è la sua scoperta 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 Grazie a tutti.